Non pensavo sarebbe stato così difficile tornare qui. Tante volte mi sono chiesto in questi giorni di prova come sarebbe stato rimettere il piede qui sopra e riprovare certe cose. Ed è una sensazione difficile da spiegare a parole. Però mentre stavamo suonando queste mie quattro canzoni mi si è sforzata un po' la gola e ho avvertito che questa parente si è durata un po' troppo lungo. E questo periodo così brutto è durato troppo lungo, siamo stati troppo lontani dal posto che ci appartiene. E in questo periodo così lungo c'è stata tanta paura perché è mancata la prospettiva. Io sono uno che un po' non riesce ad organizzare, a vedere oltre domani, insomma vado un po' in panne, ma la fotografia che ci state regalando questa sera mi acquita un po' l'anima. Quindi vi ringrazio per partecipare al concerto in questi giorni. So che è molto complicato. Per una serie di cose, per le restrizioni, fino a tre giorni fa non potevano entrare più di mille persone qui dentro, quindi abbiamo diviso in tre gruppi. E poi stasera c'è la partita, quindi vi ringrazio molti. A proposito, quanto stava? Quanto? 3 a 0? 1 a 0 per noi. C'è la partita. La cosa che mi fa meglio è che, nonostante c'è ancora questa paura di abbracciarci, voi siete qui stasera e io vi posso soltanto dire che mi siete mancati veramente tanto. Non ci siamo mai esibiti in questo modo, è la prima volta che saliamo sul palco per fare un concerto senza la nostra band, senza la nostra produzione, senza il nostro livello sonoro. E ci siamo chiusi in una stanza che abbiamo improvvisato, abbiamo ricreato queste canzoni come nella loro veste più mediale. E durante questo periodo di pandemia in cui ci siamo visti, in cui abbiamo suonato, in cui ci siamo confrontati su quello che dovevamo e potevamo affrontare, è nata questa canzone. Non c'ho niente e lasciami perdere. Non c'ho niente e, non c'ho niente e, non c'ho niente e, non c'ho niente e non c'ho niente, c'ho un po' di rimpianti. ma ho sbagliato da solo senza le cristiane e i santi e i santi soltanti dentro al bicchiere ne passa la vita da l'acqua c'è l'arco boccio di lì pure se è tardi ma non c'ho niente e lascia l'impagio di lì io so tanto così strillo d'acqua ma poi mi dispiace e tutte le fida devi tace